Non c'è più la, non c'è più la, io prendo... Io prendo legno Stai a fare le cose Madonna, addio, madonna Dimmi... Ciao mamma Ciao mamma Ho la febbre Hai la febbre, Andrew? Si, ho la febbre 38 e mezzo Minch, che stai così bene Oh Eh, sto così bene Parliamo Vapo, guarda che abbiamo il deserto a sinistra, tipo un po' vicinissimo Si Se vai possiamo... che cazzo No, no, scusa Scusa un attimo Vapo, vieni qua Aspetta un po' C'è un glitch bellissimo perchè C'è tipo un posto pieno di sabbia Quindi il gioco pensa che sia... Deserto ma è deserto Esatto Quanti slime ci sono? Ma che cazzo Cambio lo scenario ma non è deserto Non è un deserto Non è un deserto E' perchè tipo una cosa viene Un idioma viene riconosciuto tale Se hai tipo tot block Infatti finisce subito Infatti non c'è niente Bellissimo gli slime, puoi continuare a scavare e non muoio Andre 55,98 su glowy Dai! Che sfiga, sei morto l'ultimo kick No, sono morto l'ultima wave Vabbè